nobody like to be in my place instead of me, cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm a king without a crown. Una domandina facile facile, ma stanchi, si nasce o si diventa? No, si nasce. È una cosa atavica, ma nostra però, non è, cioè secondo me da Napoli in su, non sanno che cos'è la stanchezza, invece noi si nasce stanchi. Tu sei un napoletano. Sono nato pure sordo muto, dico, perché stanchi si nasce, però con un po' di buona volontà si può anche diventarlo. Tu lo sei? Io sì, sono nato. Nato stanco. Sì, però voglio migliorarmi, per cui sono sulla buona strada. Sei sempre più stanco. Sempre, sempre, un eterno stanco. Non si stancano mai, fanno stancare gli altri. Stanchi si nasce, nel caso loro proprio si nasce, dalla pancia della loro mamma erano già stanchi. Stanchi si è. Bisogna globalizzare il riposo innanzitutto. Poi stanchi è un'aspirazione, la stanchezza proprio come un momento di relax. Poi i nati stanchi sono solo Picarro e Picò. Finalmente abbiamo anche il regista. Allora, ma è proprio vero che stanchi si nasce? Sì, anch'io sono nato, sì. Si nasce sempre stanchi. Anzi, io sono nato un mese dopo. Sono dal decimo mese perché non c'avevo voglia, proprio stavo così bene lì e quindi sono andato proprio stressato perché... Stanchi di così. Si muore. È vero che l'ozio è il padre di vizi? L'ozio è il padre di vizi, dei vizi, e i vizi sono la cosa più bella del mondo. Adesso vorrei dire la frase che diceva qualcuno più importante di me. Cosa diceva? Toglietemi tutto ma non i miei vizi. Sono rinunciare a tutto ma non a un vizio, qualcosa del genere, però l'ho modificata io. L'ozio, secondo me l'ozio in realtà è uno zio evocato in Toscana. Ozio! Tutti dovremmo prenderci 2, 3, 4, 5 giorni di ozio a settimana. So. Perfetto, grazie. Ciao, grazie a te. Ciao! È un mondo difficile e vita intensa. Felicità a momenti e futuro incerto. Il fuoco e l'acqua con certo calma. Sonata di vento.